Il fiume del tempo. Qui, sul sentiero dei suoi passi, io vi rivago con il cuor spento, ma sempre attento come se sperassi di risentire il suo canto nel vento, oppure rivederla all'inizio del bosco, ove ci avventurammo, prendendomi la mano e del suo viso il ricordo fosco di quel tempo così lontano. Allora credevo che il tempo fosse amico, che esso non passasse, immobile come un lago, ma fiume è il termine che più a lui addico, che impetuoso, solo un segno vago, lascia dopo il suo passaggio. Mai più come prima, non torna indietro, perché esso proseguir deve il suo viaggio, e tutto si frange neanche fosse vetro. Eppur, anche se già arma, è esso che crea quei ricordi così dolci che fan lieve cura per un'anima che d'amar furrea e difendono il tuo pensiero che di perder ho paura. Ma ormai attendo che quel fiume, lungo la forza del suo percorso incolore, che abbatte senza criterio il giusto e il marciume, mi prenda ed allor non gli avrò più rancore.